Nei locali pubblici austriaci si può fumare con poche restrizioni, il via libera del Parlamento dopo un acceso dibattito che divide ancora l'opinione pubblica. Vladimir Putin ha completato il rinnovamento tecnologico delle forze armate russe, punta di diamante il sofisticato missile antiaereo S-400. L'Europa dichiara guerra alle discariche, punta al riciclo dei rifiuti, l'esempio virtuoso di Lubiana dove la raccolta differenziata sfiora il 70%. In difesa dell'autonomia della Gagauzia, nella piccola regione a statuto speciale della Moldova c'è un'università che tutela la lingua e la cultura. La costruzione di un villaggio turistico in Bulgaria mette a rischio l'ecosistema del Parco Nazionale del Pirin. Gli ambientalisti portano il governo in tribunale. Das ist kein Theater, geht um Menschen, die sterben. No, questo non è un teatro. Qua si tratta di persone che muoiono. Quello che voi fate è spudorato. Io mi vergogno della nostra categoria quando si prendono questo genere di decisioni. È una vergogna. Non è servita l'intensità delle parole di Matthias Strolz, leader del partito austriaco Neos, la Nuova Austria e Forum Liberale, lo scorso marzo al Parlamento di Vienna, nel dibattito dedicato al divieto contro il fumo, in seguito al quale l'Austria è stata soprannominata dagli attivisti antifumo come il portacenere d'Europa. La vicenda parte dal 2015 con l'approvazione di una legge per il completo divieto del fumo negli esercizi pubblici a partire dal 2018 e la proibizione immediata nei locali inferiori ai 50 metri quadri, oltre all'allestimento di spazi separati per i non fumatori. Regole che non soddisfacevano i salutisti sia per la liberalità con cui venivano misurati i 50 metri quadri dei locali in cui non fumare, sia per la precarietà di costruzione delle aree adibite al fumo. L'abolizione totale programmata per il 1 maggio 2018 poi è stata ribaltata lo scorso marzo con una votazione che, annullando la legge del 2015, ha provocato un fortissimo dibattito. Una catastrofe. Warum? Perché qui si tratta della salute della gente e io sono una persona che vuole restare in salute. La legge precedente è stata ribaltata, io trovo giusto che sia così. La controversia è ben lontana dall'essere risolta a livello popolare, perché accanto a posizioni così nette sono numerose quelle più sfumate. Dalla questione sul fumo si è passati infatti a una discussione sulle libertà personali più ampia, forse incomprensibile per i non austriaci, ma significativa di ciò che a Vienna si considera fondamentale a livello individuale. È sempre corretto dare alle persone la possibilità di scegliere in autonomia se fumare oppure no, e lo stesso vale quando si tratta di proprietari di esercizi pubblici. Sono una fumatrice, quindi non sono contraria al fumo, però in un locale, in un ristorante, credo che non si dovrebbe fumare. Discorso diverso quando si parla di spazi aperti. Lì non ci dovrebbero essere divieti. Il fatto che in Austria ogni anno muoiono 13.000 persone per cause legate al fumo, di cui 1.000 per fumo passivo, sembra preoccupare poco. E nemmeno la richiesta di un referendum per il divieto totale, firmata da quasi 600.000 persone, sembra essere di peso. Quello che emerge tra i più sembra invece la preoccupazione per la tutela delle libertà del singolo. Chi vuole fumare lo faccia. Ognuno deve decidere per sé. Prima fumavo, ora non lo faccio più. Ma dovrebbero esserci locali per fumatori e che abbiano anche zone per non fumatori. Penso che sia giusto che tutti possano decidere dove andare e che in questa scelta siano inclusi anche i gestori dei locali che possono stabilire cosa fare, anche se personalmente credo sarebbe meglio fumare all'aperto per ridurre i rischi connessi al fumo. Tutti i proprietari dei locali dovrebbero poter decidere se consentire o meno di fumare all'interno. Trovo che la legge sia del tutto assurda, dittatoriale. Non si possono obbligare le persone a fare ciò che è prescritto dallo Stato o da chi per lui. Resta però lo scontento dei gestori dei locali pubblici. In generale, noi esercenti avevamo sperato che la legge stabilisse una parità per tutti, perché finora c'è stata una situazione di cui nessuno era soddisfatto, ma ancora una volta abbiamo una situazione poco chiara. Putin, vestito gli inusuali panni del camionista, ha inaugurato il ponte sullo stretto di Kerch che collega la Crimea alla Russia. Un trionfo.
La costruzione del ponte, lungo circa 20 km, è iniziata subito dopo l'annessione della Crimea alla Russia 4 anni fa. Mosca, per la realizzazione dell'opera, ha speso $3 miliardi. Putin, naturalmente, ha ignorato le proteste del governo ucraino. Un atteggiamento che il leader del Cremlino può permettersi grazie alla potenza militare nucleare della Russia. Putin afferma di avere portato a regime il riammodernamento tecnologico delle forze armate russe. Nel 2017 la Russia, tra le grandi nazioni, è stata l'unica a diminuire le spese militari, $66 miliardi, quasi il 20% in meno che nel 2016. Putin ha diminuito il bilancio militare per 2 motivi: il calo dei prezzi degli idrocarburi, ma anche perché l'industria militare russa oramai produce armi di qualità assoluta. Simbolo dell'ottimo livello tecnologico raggiunto dai russi sono i missili antiaerei S-400. Gli S-400 è un sistema d'arma russo che non ha competitori oggi sul mercato internazionale. Sono in grado di salire a 180 km in altezza e quasi 500 km di gittata. Sono in grado di colpire droni, aerei e missili di ogni tipo. In questo caso Putin sa che l'arma è sostanzialmente invincibile e la usa nelle trattative diplomatiche e negoziali. Gli S-400 stanno costringendo gli Stati Uniti a cambiare la propria tecnologia aerea. Putin poi usa in modo spregiudicato questi missili anche come leva diplomatica. L'aviazione russa ha schierato gli S-400 a difesa della base aerea di Tartus in Siria, impedendo così alle aviazioni occidentali di operare sulla parte mediterranea del paese. Ma Mosca ha deciso anche di vendere gli S-400 alla Turchia di Erdogan, una mossa spiazzante, visto che la Turchia, malgrado gli screzi seguiti al fallito golpe gulenista, comunque fa parte della NATO. Putin pensa che la Turchia nel futuro potrebbe ripensare alla sua adesione alla NATO e comunque ha chiesto di entrare nell'organizzazione di Shanghai, quindi di entrare con la Russia e la Cina in un'organizzazione economica ma anche militare. Putin conta molto su questo perché la Turchia non sia più il baluardo della NATO nel Mediterraneo. Putin con Erdogan ha anche siglato accordi per la costruzione di una nuova centrale nucleare civile, centrale che sarà costruita interamente con tecnologia russa. Il leader del Cremlino, inoltre, con Erdogan e insieme agli iraniani, domina lo scenario tragico della guerra civile in Siria. I militari russi però nel martoriato paese non hanno mai usato gli S-400, così come l'esercito di Assad non ha usato i sistemi S-300 di cui dispone. Perché? Abbiamo la sicurezza che in Siria sono stati tirati missili S-200, quindi non abbiamo la sicurezza che sono stati utilizzati gli S-400. Questo probabilmente per alcuni motivi. Il primo motivo tattico: Putin non vuole svelare le sue carte e le sue postazioni in Siria. Secondo, Putin non ritiene di entrare in una possibile guerra nucleare con Israele e gli Stati Uniti e la vuole evitare naturalmente, anche forse per degli accordi con questi due paesi che non sono conosciuti. E terzo, Putin non ritiene di usare un sistema d'arma così potente come gli S-400 per difendere Hezbollah. Pensa che questo lo debbano fare gli iraniani. I russi però non costruiscono soltanto i sistemi missilistici veri, ma anche dei modellini autogonfiabili. La cosa non è una novità. La novità è che il governo russo ha divulgato le immagini della fabbrica dove questi missili gonfiabili vengono cuciti e preparati. L'Unione Europea ha dichiarato aperta la lotta alle discariche, simbolo di un modello appartenente al Novecento. La parola d'ordine a cui si ispirano Commissione e Parlamento Europeo è economia circolare, espressione con cui si intende un sistema pensato per potersi rigenerare da solo. L'obiettivo è ridurre al minimo i rifiuti, nonché riutilizzare, riparare, mettere a nuovo e riciclare prodotti già esistenti, permettere insomma a un materiale di finire in un circolo virtuoso dove non ci sia bisogno né di lasciarlo in discarica né di bruciarlo in un inceneritore. Il centro-est Europa si presenta in una situazione mista dove alle arretratezze si contrappongono punte d'eccellenza. Lubiana, capitale della Slovenia, è stata portata ad esempio positivo di politiche di gestione dei rifiuti. La percentuale di riciclo è attorno al 67%, cifra molto alta per una città di circa 300.000 abitanti.
già oltre quel 65% di obiettivo che il Parlamento europeo ha chiesto agli Stati di raggiungere entro il 2035. Zala Strojn-Božić del Dipartimento della Protezione Ambientale del Comune di Lubiana è stata invitata al Parlamento per parlare di economia circolare insieme alla relatrice del disegno di legge Simona Bonafè. Ljubljana is the European capital with the highest rate of separate collection. Lubiana è la capitale europea con il maggior tasso di raccolta differenziata. Come abbiamo fatto? Prima di tutto introducendo la raccolta porta a porta nel 2013. Abbiamo fornito alle famiglie 4 diversi tipi di contenitori per carta, plastica, umido e rifiuti indifferenziati. Residual waste. Sulla base di queste politiche Lubiana è entrata a far parte di una rete di capitali europee verdi, uno dei modi per essere efficaci e avere la massima collaborazione da parte della popolazione. We had a very good communication strategy. La base è una buona strategia di comunicazione, perché quando introduci un nuovo sistema devi spiegare chiaramente alla gente perché lo deve fare. Devi usare strumenti di comunicazione molto semplici per spiegare ai cittadini quanto sono importanti e che possono partecipare a uno sviluppo sostenibile. To the sustainable development of the city. Lubiana è la prima capitale europea ad aver intrapreso la strada della strategia rifiuti zero. Questo non significa pensare solo come possiamo essere senza rifiuti, ma si tratta di educare le persone, i consumatori responsabili e come progettare un prodotto in modo che sia riciclabile. Quindi si tratta soprattutto di cambiare la mentalità e non può succedere da un giorno all'altro. Uno dei punti cardine della normativa europea proposta dal Parlamento è la progressiva marginalizzazione delle discariche che dovranno rappresentare un'eccezione. Entro il 2035 al massimo il 10% dei rifiuti dovrà finire sottoterra. Al momento la situazione è estremamente variegata, con il centro-nord Europa che in alcuni casi ha praticamente abolito l'utilizzo delle discariche, mentre altri paesi, alcuni dei quali dell'Europa orientale e meridionale, hanno un'incidenza della discarica superiore al 75%. È il caso di Croazia, Lettonia, Cipro e Malta. Rüzgar doğru. Rüzgar Türkçe olacak rüzgar bilirsiniz. Büyük harfle ayrılır. Rüzgar. Se è vero che la nostra unica patria è la lingua, l'Università di Comrat ha una missione difficile: salvare quel che resta della cultura gagauzza. Fondata al crollo dell'Unione Sovietica, è l'unica università al mondo dove si insegna la lingua di questa piccola minoranza. 155.000 persone che abitano la regione autonoma di Gagauzia, a sud della Moldova. Di ceppo turco, ma fede cristiano ortodossa, che in prevalenza parlano russo. Come altri popoli dell'ex Unione Sovietica siamo stati deportati sotto Stalin, ma poi i nostri nonni sono tornati a casa e hanno ritrovato un posto su questa terra. Oggi la nostra lingua, la nostra cultura, le nostre tradizioni stanno rinascendo. Celebriamo la festa di Ederles a primavera, Kasim in autunno. Organizziamo festival e concorsi letterari nelle scuole. Dietro questa fioritura c'è la Turchia. Con fondi turchi è stato costruito il nuovo edificio dell'università e una biblioteca, case, doposcuola, 2 licei. Presto sorgeranno un nuovo asilo, un ospedale, una nuova rete fognaria, un soft power che cresce in concorrenza con la Russia. Qualcuno l'ha chiamata la Catalogna dell'Est. Alla caduta dell'Unione Sovietica, quando la Moldova si staccò da Mosca, la Gagauzia, nel timore di una fusione con la confinante Romania, dichiarò a sua volta l'indipendenza dalla Moldova, come la vicina Transnistria, dove scoppiò una guerra con più di 1000 morti. A Comrat la storia, per fortuna, è andata diversamente. Grazie alla mediazione turca si trovò un compromesso e nel 1994 Chișinău concesse uno statuto speciale e una larga autonomia. Oggi la Gagauzia ha una propria bandiera, un piccolo Parlamento e un governatore chiamato Bașkan, ma per i suoi dirigenti non è abbastanza. 4 anni fa, in un referendum non riconosciuto da Chișinău, i gagauzzi hanno detto no all'integrazione europea della Moldova e sì all'unione doganale con Mosca.
La nostra posizione è chiara. La Moldova deve rimanere uno Stato indipendente e neutrale e non unirsi a nessuno. Vogliamo pari diritti con gli altri cittadini. L'istruzione resta un nodo cruciale. A novembre una delegazione da Comrat ha visitato l'Alto Adige per studiarne il modello di trilinguismo. Per noi l'esempio italiano è molto importante. Avete diverse autonomie con una storia antica. In Gagauzia ci sono 3 lingue ufficiali, moldavo, gagauzzo e russo. Ma non abbiamo nessun asilo né scuola inferiore nella nostra lingua. Una politica controversa. Le autorità locali stanno potenziando lo studio del gagauzzo anche nei licei. Ma nelle città la maggioranza parla russo, soprattutto i giovani. Pochissimi dominano il rumeno moldavo e faticano a trovare un lavoro nella capitale. Restituire loro un'identità è la missione della radiotelevisione Gagauzza. Ci lavorano 65 persone. La nostra lingua rischia di perdersi. È stata classificata dall'UNESCO come lingua in via di estinzione. Con i nostri programmi cerchiamo di attrarre soprattutto i giovani perché imparino a parlarla dall'infanzia. La Turchia ci sostiene. Tutto ciò che vedete qui viene dall'Agenzia per la cooperazione turca. Nei villaggi spopolati dall'emigrazione la danza può essere un'ancora di salvezza. Questa è Kongas, 12.000 abitanti. Nella vecchia casa della cultura sovietica si allena un gruppo di danza giovanile. Sono appena tornati da un festival a Istanbul. Nei villaggi per i bambini c'è ben poco da fare. Molti di loro hanno genitori che lavorano all'estero. Per questo è importante un ensemble come il nostro. Eseguiamo le danze tradizionali gagauzze dei nostri nonni e bisnonni per trasmetterle ai nostri figli. L'identità. Io mi sento gagauzzo, certo, ma la Moldova è un paese multietnico. Cerchiamo di conservare la nostra cultura, di fare esibire all'estero i nostri ragazzi per dimostrare che anche se siamo pochi, noi esistiamo. Tocca il cielo il Pirin, sfiora i 3.000 metri. È la montagna più alta dei Balcani dopo la vicina Rila. Un ambiente alpino molto più a sud delle Alpi, un ecosistema unico, coperto da foreste secolari. Il Pirin è un parco nazionale nel sud-ovest della Bulgaria, sito UNESCO e parte della rete Natura 2000. Soprattutto rappresenta uno dei più importanti serbatoi di biodiversità in Europa, dimora tra l'altro dell'orso bruno, del lupo grigio e dell'aquila. Con la transizione della Bulgaria dal sistema socialista a quello di mercato sono iniziate le pressioni per un suo sviluppo in senso turistico. Nel 2000 il governo bulgaro ha infine approvato la realizzazione di un grande comprensorio sciistico nel parco, affidando la prima concessione, trentennale, a un gruppo di società offshore, che ha interpretato il contratto di concessione in maniera originale. Sono state costruite piste da sci e impianti di risalita che non erano neppure menzionati nel contratto di concessione. Nel 2011 il Ministero dell'Ambiente ha misurato l'area della concessione, che doveva essere solo di 100 ettari, rilevando che in realtà è stato utilizzato il 60% in più di quanto previsto. 60% more is used than the original concession area. Con la costruzione delle piste da sci inizia anche un impetuoso programma edilizio che in pochi anni trasforma il territorio adiacente il parco. Sorgono decine di alberghi e seconde case, ma le migliaia di turisti che cominciano ad affluire non riescono a soddisfare l'offerta e la sbornia speculativa lascia dietro di sé villaggi fantasma. Il concessionario sostiene allora che servono nuove piste. Costruendo nuovi impianti, dice, arriveranno più turisti. Tra Natale e Capodanno, il governo bulgaro approva allora in tutta fretta un nuovo piano regolatore, accogliendo le proposte di ampliamento. Il governo ha cercato di cambiare un documento molto importante, il piano di gestione del parco, per rendere edificabile un'area 12 volte più grande di quella originale. Migliaia di bulgari, sfidando temperature sotto lo zero, hanno reagito scendendo in strada in 20 città del paese al grido di "Salviamo il Pirin e uniamoci contro la mafia". In Bulgaria i temi ambientali hanno grande importanza. I cittadini percepiscono l'ambiente come ultimo bene comune
da sottrarre a una privatizzazione che ha portato ricchezze solo a pochi. L'espressione più viva della società civile sono le proteste e l'attivismo per quanto riguarda i temi ambientali, che tradizionalmente sono molto vicini al popolo, alla società bulgara, e che sono l'occasione anche di porre l'accento su quelli che sono i problemi che continuano a segnare questa società, come la corruzione, la mancanza di trasparenza. Evidenziando una serie di irregolarità, come l'assenza di una valutazione di impatto ambientale, gli ecologisti hanno portato il governo in tribunale e ora sulla questione dovrà pronunciarsi la giustizia bulgara. Ho un po' paura per il fatto che non possiamo credere fino in fondo nel rispetto dello Stato di diritto in questo paese, ma siamo nell'Unione Europea e siamo un paese democratico. Non possiamo fare altro che rivolgerci ai tribunali e credere nel sistema giudiziario. Il rischio, denunciano gli ambientalisti, è che i lavori comincino comunque mentre pende la causa, magari quando la neve si scioglierà.